Chi vorrebbe mettere al mondo dei figli se poi la loro massima aspirazione è quella di diventare cuochi? Dice il Buce, il batrace stivaluto, redivivo in un film oramai quasi dimenticato, ma che mi ritorna in mente di tanto in tanto. Sono tornato. Questo attacco alla dignità del mestiere di cuoco l'ho sentito poi citare per dimostrare la decadenza dei costumi gastronomico-antropologici e l'epidemia di cuochi in televisione, come ha scritto un tale. Il film di Luca Miniero è poco più di un'occasione perduta, un'idea divertente che darebbe modo d'usare il gran somaro per praticare della sottile ironia sull'Italia contemporanea, ma che va sprecata per ammannire all'incauto spettatore pregiudizi e luoghi comuni sull'oggi, in un'Italia oggi orgogliosamente rifascistizzata. Davvero deludente. Non voglio mettermi a fare recensioni cinematografiche di pellicole mediocri e già datate, ma è dall'aver sentito trionfalmente citare quell'incipit che prendo davvero lo slancio per una mia pacata invettiva. Qual è la funzione della cucina nella nostra società occidentale, maschilista, postcoloniale e eterocentrica? È banale mangiatoia? O si può invece definirla come una reale forma d'arte? È forse addirittura l'unica forma d'arte vitale all'epoca delle reti sociali virtuali? Non sarà che la cucina è addirittura l'unico sistema identitario antropologico collettivo sopravvissuto alla piallatura dei suoi omologhi e alternativi? Quantomeno sopravvissuto un po' di più, tanto da essere capace di risorgere dal declino degli anni Ottanta, fatto di scomparsa di ingredienti e di fast food. Slow food grazias. Montalbán in Millennio 1 in uno sguardo traverso alla nascita di un movimento di... si tratta di una setta di gastrosofi, così mi ha detto un cameriere, che ebbe origine presso la sinistra italiana, soprattutto nel PC, e che è diventata un importante movimento riformatore del gusto e protettore delle diversità autoctone di fronte alle incomprensive normative agropecuniarie del mercato comune. Si trovano nella fase di difesa di un qualcosa che loro chiamano biodiversità. Bibamus atque amemus mea lesbia, si lanciò Carvaio, in latino pieno di entusiasmo. Onori, meriti, demeriti. La religione, per citare un analogo sistema di credenze e riti, è rimasta ormai soltanto pretesto per irrazionalismo, violenza e per odiare persone a caso, non potendosi il culto di Dio, quel sistema di miti e superstizioni tanto utile in un'era pre-illuminazione elettrica, neanche più appigliare a un diffuso bisogno di trascendenza o più semplicemente di fuga dal dolore, del vivere quotidiano e della paura della morte. L'essere umano ormai è troppo gravato e desensibilizzato per avere davvero certi generi d'aspirazioni. L'arte contemporanea è decaduta, nei casi migliori, in una massa di nonsense autoreferenziali e di semplice ignoranza, di quella solidamente costruita sui banchi di scuola. Nella peggiore delle eventualità siamo di fronte a Butad, con il solo scopo di conquistare visibilità e denari sonanti. La capacità teoretica dell'artista visivo, come peggio di quella del musicista pop, tende infinitamente a zero. Che rimane? Che altro? Il cinema, mediocre e in rapido peggioramento a livello globale e con un ritardo evolutivo a livello nazionale. Il romanzo? Ormai mero intrattenimento per quei pochi a cui ancora interessa. Da molto tempo non incappiamo nella densità di senso di un cuore di tenebra, mi sembra. La musica? Un'arte passiva, debitrice solo a grandi geni morti da secoli. Che lagnasse il povero maestro Muti con la solita sua effervescente simpatia. Se mai la spocchia sarà innalzata a una forma d'arte, allora lì sapranno i critici futuri ravvisare l'inizio dell'ascesa. E l'ultimo teatro?
e contemporaneamente focolare di aggregazione della famiglia nucleare, la TV dell'epoca della Rai degli anni 60 e 70, il cosiddetto regno Bernabei, ne era morta ogni qualità già negli anni 80, con conseguente marcescenza nei 90. Ma con l'avvenire dello streaming, il gruppo della gente che si trova la mattina al bar per discutere di calcio e del festival ne è l'unico portato. Ormai il fruitore medio dell'ex scatola magica è avviato sul viale coi cipressi, e così quel mezzo espressivo. In queste frammentazioni e dissoluzioni non c'è qualcosa di negativo in sé. È un processo evolutivo che magari ci porterà da qualche parte. Certamente tutto questo parcellizza la nostra società, frantumando in 1000 inutili identità le precedenti e poco meno inutili, ma più estese ed esclusive identità: confessione, nazione, ideologia, lingua e così via. La cucina, come dicevamo, sembra avere reagito a questo progressivo annullamento intellettuale e sentimentale e pare riuscire ancora ad agire come elegante antropologico di una cultura condivisa, benché regionale e locale, giammai davvero nazionale. Questo elegante sopravvive e prospera quantomeno in Italia, in Spagna e Francia, in Vietnam, Giappone e Cina. Degli altri paesi non dirò oltre. La principale funzione della pittura nel Rinascimento e prima era quella di rappresentare i sentimenti comuni a tutti, condivisi da massaie, carrettieri, preti e nobili. Le persone si radunavano rapite di fronte a un Caravaggio appeso in una chiesa e quella cosa di tela, gesso e olio parlava a tutti. Ma Caravaggio era uno, l'eccellente, in una moltitudine di omologhi minori che espletavano egregiamente la sua medesima funzione sociale. Così oggi la cucina parla a tutti, declinandosi in molte modalità diverse. L'analogia regge in qualche modo e mi ci voglio attenere come se davvero ci credessi. La cucina popolare, vissuta, interpretata e amata sia sul tubo sia sullo schermo delle nostre nonne, smuove la gente, la fa montare in macchina e correre di qua e di là, come se nella tale trattoria dei Castelli non somministrassero solo vacca vecchia galiziana, ma contemporaneamente indulgenze di una religione edonistica contemporanea, fugace, perdono per la vuota ciclica routine a cui ci rassegniamo sprecando ogni attimo della nostra vita. E questa è vita vissuta di tutti i giorni, per molti. Al di là c'è la cucina della sperimentazione e in mezzo, meschina, c'è la cucina simil stellata da programma TV. Questi vari livelli di un'arte collettiva, in cui tanti si cimentano e di cui tutti godono, soddisfano desideri diversi. E come nell'antica pittura certe cose sono riservate a pochi, ma l'imitazione e l'apprendimento diffondono anche i concetti più alti a tutto il maledetto popolaccio. La cucina è arte, probabilmente, ma certamente ne ha assunto la colloidale funzione sociale. L'elaborazione di concetti innovativi, unita alla difesa e propagazione di una cultura culinaria più o meno antica, sono le uniche forze che ancora ci conservano un'identità. Darne giudizi sprezzanti solo perché anche il sistema dei format televisivi vi ricorre, nella sua organica penuria di idee, denuncia una certa mancanza di inventiva anche da parte nostra. La cucina televisiva consente di far salire i giri della propria libido gastronomica adorando e rimirando gli stellatissimi dello schermo piatto, per poi andarla a parcheggiare più umilmente, ma comunque con soddisfazione, nelle trattorie di quartiere. Non c'è perversione in questo, è comprensibile e forse anche bello. Se poi avete nostalgia degli ideali veri e presunti del mascellone, rimpianto per l'arte guerresca e futurista, il problema è vostro. È schizofrenia tra quello che vorreste per gli altri, il servizio militare, la guerra, le virtù marziali, e quello che vigliaccamente desiderate per voi stessi e per i vostri cari. Un buco dove rimpiattarvi per sfuggire al ruggito del mondo.
Se aspirare a fare il cuoco consente di non aspirare a far saltare in aria il prossimo, rimanendo in qualche misura noi stessi, questo è un grande conseguimento di civiltà, è un esito inatteso. Per qualcosa che fin dai grandi libri di Dumas e dell'Artusi ha faticosamente risalito la china della volgarità, fino a divenire sistema culturale attivo e con una certa potenza teoretica, oltre che fonte di adipe e sovrappeso. Ma sul ritorno a un'estetica del corpo di matrice etrusca scriverò forse in un qualche futuro. Questo è quel che ci rimane, questo è quel che dobbiamo proteggere e ricordiamoci che Marinetti voleva abolire la pasta asciutta. Un piccolo post-scriptum a questo proposito. Da quello che dico potrebbe sembrare che io non apprezzi il futurismo. Al contrario, lo ritengo l'unico movimento intellettuale collettivo di valore prodotto dall'Italia del Novecento. Però, accecati dal brum brum e dagli swash e dall'amore per il lucido acciaio, quei visionari difettavano della minima e sufficiente dotazione di ironia per accorgersi a quale ridicolo regime politico si erano abbracciati. Non è facile per un movimento artistico riprendersi da una simile caduta di stile anche dopo molti anni. Queste mie considerazioni non mi fanno amar meno Perelà, uomo di fumo. Un saluto.